Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Oh, frecce! Grazie, mantide! Grazie! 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 Tigre, colpo morto mortale! Dall'accida con furore! Tigre! Scimmia! Stimpera! MACHINE! CONIGLIO! Cosa? Oh, scusa! Oh, aiuto! GRU MAI! Al volo! Aaaaaaah! Uff! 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 Ci penso io! Ci penso io! Uff! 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 Ha, ha, ha!